Bene, affezionati BR Store e innamorati del folletto, oggi vediamo come sostituire le spazzole al modulo Panda di una Purilux PN515. A casa tua c'è un folletto? Allora c'è anche BR Store. Ordina adesso e domani è tutto a casa tua. Perché non scegliere di risparmiare? BR Store, siamo i migliori. Allora, per prima cosa togliamo il folletto dalla lucidatrice e prendiamo in esame solo la Purilux. Allora, premiamo il tasto giallo, alziamo la macchina. Il modulo Panda è questo qui. Il modulo Panda è quello che utilizza le setole da una parte strette e dall'altra parte ha il feltro. Allora, vediamo come sostituire le intere spazzole su questo modulo. Allora, innanzitutto abbiamo bisogno di un giravite a stella. Andiamo a svitare il chiodino posto sulla parte superiore, possibilmente tenendo fermo quello dall'altra parte. Togliamo sia la vite e sia l'altro perno e li mettiamo da parte. Ora prendiamo un giravite a taglio. Dove ci sono questi fermi dovremo inserire il giravite e fare un po' di leva. Attenzione che non ho la lamiera, quindi evitate di farvi male. Togliete il coperchio, togliete le vecchie spazzole e prendiamo quelle nuove. Quando le state rimontando ovviamente è scontato, però dovete montarle tutto allo stesso verso, quindi evitare di metterle in esempio in questa maniera. Allora, perché si cambia questo tipo di spazzole? Normalmente si cambiano o perché si consumano, quindi si consuma la setola o si consuma il feltro, oppure nel terzo caso, che è quello diciamo un po' più comune, si iniziano a rovinare gli ingranaggi. Quindi nel momento in cui inizierà a lucidare e quindi a fare leva solo su una spazzola, perché come ben sapete la lucidatrice quando inizia a muoversi fa trazione soltanto su questa parte, quindi su questo ingranaggio. In sostanza si muove soltanto una spazzola, le altre due vengono mosse meccanicamente dagli ingranaggi. Ora, se si dovesse rompere o consumare comunque la serie di denti, è normale che non inizia più a lucidare. Ci sarà qualche spazzola che gira in maniera più veloce e qualcuna che non gira o gira comunque di meno. Allora, per rimontarla, il coperchio ha un verso, quindi se andate a vedere le parti centrali, due sono uguali e una è diversa. Quella diversa andrà a combaciare con l'anello. Quando la state rimontando vi consiglio di montare dall'altra parte prima la parte in setola, che è quella un po' più complicata perché altrimenti le setole tendono ad incastrarsi. Quindi fate così. Se qualche setola rimarrà impigliata non fa nulla, perché una volta che inizieranno a girare le spazzole si sistemeranno da sole. Andiamo a rimontare l'altra parte e andiamo a incastrare i perni. Facciamo un giro di controllo per vedere che tutti i perni siano negli appositi incassi. Da questo lato è entrato un po' troppo, quindi provvederemo a fare un po' di leva per farlo agganciare in maniera corretta. Ok. Fatto questo andiamo a rimontare anche il perno. Questo ha un verso, da una parte ha un incasso un po' meno pronunciato, mentre dall'altra parte l'incasso è più pronunciato. Andremo a mettere la parte più pronunciata, quindi questa qui, la femmina, e dall'altra parte andremo a inserire il maschio. È un'operazione un po' noiosa, comunque non difficile.
Quindi riprendiamo il nostro giravite a stella e andiamo a riavvitare. Fatto questo avete sostituito tutte e tre le spazzole. Allora, per cosa si utilizzano? Vi ricordo. Allora, ovviamente questo modulo va utilizzato per parquet o comunque pavimenti da cerare. Le operazioni da svolgere sono le seguenti. Allora, per prima cosa va tolta tutta quanta la cera vecchia che c'era sul pavimento, quindi si procede a lavare manualmente e a rimuovere tutta quanta la cera vecchia. Fatto questo, possiamo stendere quindi la cera nuova. Stendiamo la cera nuova, aspettiamo che si asciughi e solo dopo che si è asciutta passiamo le setole. Le setole serviranno a finire il lavoro di inceratura sul pavimento. Una volta che si è passata la setola, si gira e si utilizza il feltro. Il feltro ha la funzione di brillantare il parquet ed è quello che poi si andrà a utilizzare poi anche quotidianamente per rendere sempre brillante il nostro parquet. Il feltro va utilizzato anche, oltre che per il parquet, va utilizzato anche su pavimenti comunque dove si utilizza la cera, tipo i marmittoni. Quindi da questa parte la utilizzerete per fare, diciamo, la classica pulizia e manutenzione del pavimento già cerato, e questo qui lo utilizzerete soltanto per brillantare, quindi per finire la rifinitura della lucidatura. Per rimontarlo, ovviamente, a seconda del vostro utilizzo, se serve la setola o il feltro, girerete nella parte bassa quello che vi serve e andrete a rimontare il modulo facendo combaciare l'anello sul perno quello più alto dove c'è il buco, in questa maniera. Fatto questo, possiamo richiudere la lucidatrice, premiamo sul perno e blocchiamo le spazzole. Fatto questo, siamo pronti. Possiamo quindi ora già rimontare il nostro folletto e passare la lucidatrice. Ovviamente quando state utilizzando sia le setole sia comunque il feltro, vi ricordo di muovere continuamente la lucidatrice e non utilizzare la lucidatrice sullo stesso punto per più di 3 secondi, altrimenti potreste arrecare danni al vostro pavimento nel caso in cui sia un pavimento abbastanza delicato. Trovate tutte e tre le spazzole di ricambio per il modulo Panda compatibili sul nostro store www.brstore.com con il codice K0142.